Ma dai! C'è sul mio nome! Denizio! Sarà un tuo ammiratore segreto! Aspetta, andiamo di là! Con tutti i tuoi fan! Vieni che ci togliamo la giacca e vediamo chi è! Ciao, sono tuo padre! Ho saputo che sei qui in Ticino e avrei piacere di incontrarti anche se sono quasi 20 anni che non ci vediamo Brutte notizie? Mio padre! Incredibile, che faccia tosta! Sono 20 anni che non lo vedo e non mi frega neanche più tanto di rivederlo Tuo padre? Sì, e poi ti dico non saprei neanche riconoscerlo sinceramente Mi ricordo ancora quando avevo 4 anni che se ne andò di casa sbattendo la porta Ma che lavoro fa tuo padre? Ma che io sappia penso ancora al cantante di piano bar così almeno mi diceva mia madre Pronto? Ciao Bob! Sì, bene, grazie Tu? Grazie Sì, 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 sì Ok, domani per la sfilata? 18? Va bene Ci vediamo domani allora Anche a te Ciao, ciao, ciao Era Bob per la sfilata Senti, che facciamo? Voglio di svagarmi un po'? Guarda, io conosco un bello calino e una moda Ti vai a discutere un po' di musica live? Dai, volentino Sì, vediamo eh Buonasera Oh, che piacere Linda Ma che piacere Venite Venite Ho un bellissimo tavolo di riservate di vita Grazie Seguite Grazie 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 È molto gentile Grazie Grazie Oh, regis, ma lei non è la famosa attrice Denise? Mi sembra proprio di sì È lei, ma? Sì, sì Che bella questa nostra Sì, è quella carezza della sera Ed è anche la mia preferita Mi ricorda mio padre Ma la cantava sempre Mi nascondevo nell'ombra del grande giardino Accidenti, che bell'uomo E lo sfidavo a cercarmi Io sono qui Sì, però un po' avanti con gli anni Eh, ma cosa c'entra? Ha una bella voce Ai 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 Non direi che ti piace Dai, non direi questo ria Hai visto l'età? Sì, ho visto Beh, anche Il tuo ultimo coprezzo Ha avuto tutti i 40 anni Beh, acqua passata Io rimanevo da solo Ed avevo paura Ma non chiedevo a nessuno Rimani un po' Non so più Il sapore che ha Quella speranza che sentivo Nascere in me Non so più Se mi manca di più Quella carezza della sera O quella voglia d'avventura Voglia di andare via Vieni, che ti presento la Denise Ciao Denise Ciao Questa è la mia fotografia Ciao Ciao Mi faresti un autografo? Certo Come ti chiami? Selina Selina Sono una tua grande fan Ah, mi fa piacere Allora, Selina Con sua fatia Denise Ecco qua Grazie Niente Ciao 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 Grazie Niente Sì Non so più Se mi manca di più Quella carezza della sera O quella voglia d'avventura Voglia di andare via Non so più Piuttosto che facciamo Non so più Domani ho anche la sfilata Sfilata Quella speranza che sentivo Nascere in me Nascere in me Non so più Come si Volevo presentarti Niente Volevo presentarti nel marito Lo scelto Volentieri Grazie Buonissima Piacere Dancarlo Siete stato bene Ti asciuto? Buonissima Ti aspettiamo ancora Va bene Volentieri Alla prossima Grazie Buona serata Grazie Buona serata di tutto Gentilissima Ciao È stato un piacere Ciao Grazie Ciao di nuovo Grazie Buona serata Buona serata Ciao Millie Denise Che piacere Vederti Hai tempo Di darmi Una sistemata I capelli Che stasera Una sfilata Certo Per te Ho sempre tempo Vieni A coperti pure Sei sempre bella Che piacere Sono contenta Ciao Millie Ciao Patty Domani mattina Hai tempo Di farmi il colore A che ora? Da solo le 10 10 e mezza Va bene Alle 10 va bene Ci vediamo domani mattina Sì Sì Ciao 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 Vieni Che tempi Grazie Sì Grazie Quando stai Mi saranno contenti Grazie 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 a te È stato un piacere Mi sono state contentissima Ascolta Mi fareste una toga Quando avevi figli A Simona A Michela Grazie Grazie A Michela A Michela A Simona Simona Grazie Mi saranno contenti Grazie Grazie Allora alla prossima Alla prossima Grazie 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 ancora E vieni a trovarmi Certo Ciao Denise Grazie Ciao Ciao Ciao